Musica C'è questo? C'è questo? Non mi sono riusciti a 2 minuti Ah, mi sono chiesto La tua vista andava con un successivo camion cuore Ma guarda... Sei tutto di sciolto Sai come ti è piaciuto? I numeri tui hanno piaciuto Che numeri? Ma io non si giocava il bicchiolo Quante? 160 23 e 34 Il numero è tuo Ma chi mi sa? Ti facevo un regalo oggi Tu mi giocavi il bicchiolo Coppa bella tiene ancora a me Porta via mi pace Tu guardi e pensa a chi sta muore Non c'è se mai stavo ogni Zdavo ogni Accarecci alla parte Ti ho risposto che non puoi rischiare E' to va se che stavo ovpetto Mi chiamà ammo la riposione Faccio che ci sono l'obbomonte Faccio l'obbomonte E'tanche E'Tanche Palla fa la differenza vabbè Ma l'anico E questo domanda Allora Tagliare Balla mi tioeistent, amici facciosa. Mi tioe 어? Miutite. Chiedevina mi. Come vi, iscrivermi. Easy back there. Ma che è il vitto? No, ma l'ho strunzato, non l'ho più trovato di qua Ma vedi vitti, vitti, vitti Guarda l'amante, vitti Ma si scelta, vitti Vitti Tu fai male a meglio che la band Ma la band è meglio con il raccorsivo, che sono scivarelli Ci sono uno con la mia faccia là dietro Ma vedi che ora... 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 Non è così Lei non serve Vedi che ora... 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 perciò che te l'abbiamo alla patente a te? ma tu, perciò che te l'abbiamo alla patente a te? ecco, facciamo la rosa e tu vanno che ci usco perciò che te l'abbiamo alla patente a te? t'è minuto per minuto a te, non è solo una cosa che è sbagliata Questa è un po' di là, vabbè. Questa è un po' di là. Questa è un po' di là.